Ma secondo te è in quadro giusto? Proprio giù? Sì ma viene anche lei Che palle Buongiorno Cosa ha detto? No dai raga Ok Porco di... Montezemolo Non stiamo arrivando Perché ci perdiamo prima Porco di... È un buon inizio È un buon inizio Eh... Oh Eh sì Lo sapevo Saluto Ciao ciao Bravo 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 Bellissimo Buongiorno Allora Allora Fermo Lì Bellissimo Allora Simo Parlami di qualcosa Non lo so Dove stiamo andando intanto? Babbo Natale Auguri Perché mi devi parlare sopra? Ma perché la sagra dell'inchiodata? La sagra dell'insalata? La sagra dell'impiccata Passano Sei tu? Bassano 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 Assente? Assente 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 Siamo ad Albisola Marina Marina C'è il mare Figa Addio Salve finanza Ho della droga dello zaino La moto non è mia Perché è rubata da... Io sono in sequestro di persona Perché quella dietro di me ha 12 anni E il padre non lo sa E ha detto che non la riporta a casa Fessa un po' Fessa un po' Dunque dunque Oggi direzione Monte Zemolo Che è un monte Da quello che ho capito Sopra Savona Eeeh Ocio Vabbè Comunque Sai cosa non sanno gli altri? Che tutte le volte Noi Per registrare Facciamo due viaggi Perché il primo viaggio è solo per vederci Il secondo viaggio è per registrare E poi c'è il ritorno Quindi tre Che straccao di dio Sta facendo quella lì dietro Guarda che belle le montagne Senti l'aria fresca L'aria fresca Di cosa? Neve È neve questo Questo qua come si permette di toccarmi mentre guida? Impenna e farla cadere Simo? Bene Tu lo sai bene l'inglese? Beh ci manca ancora Come si dice sporco? Dirti Così è troppo facile Mettimelo un po' in una frase Devo dirti una cosa Hai mangiato un pagliaccio per essere così simpatico Questa l'ho rubato a un mio amico Grazie amico Ciao Edo Ti voglio bene Non so se vedrai mai questo video Ok Simo Ora ho un problema No è già adesso un problema Scusate Per il monte zemolo Prego signorosi figuri Ciao Ciao Allora Secondo me dobbiamo prendere l'autostrada Signori Allora Qua c'è del verde Magari è questo monte zemolo Eh porco zio Dove c***o sei? Aspetta Arrivo eh Arrivo vecchio Madonna se arrivo Figa Sì Sì Sei già in nevada sei? Aspetta un attimo Ok c'è sta supposta Ma eh ma gira di là Gira di là Mi avvocatricio sai Allora Che chiediamo? Scusa Io dovrei andare a monte zemolo Eccola qua La signora con la borsina Scusi Posso chiederle una cosa? Io dovrei andare a monte zemolo Scusa mica Ok grazie Quindi hai capito qualcosa di quella che Assolutamente no Sono fiducioso Cerca il fiume Siamo al mare Dove lo vedo il fiume? Eh fa caldo comunque Eh sì Eh fa caldo Ma andiamo Dov'è monte zemolo? Ma come boh Io stasera dovrei andare a casa a cena Ciao ragazzi grazie Dov'è il fiume? Dopo il tunnel mi ha detto Credo a sinistra Oppure rotonda a sinistra Non mi ricordo già più Fra non me lo ricordo Noi Ma voglio andare a p***o di monte Guardiamo le riprese No no ma fidati siamo giusti Non ci torniamo più a casa No no non ci arriviamo più davvero Fra ma che c***o Vai ancora Vai ancora? Perché non vai ancora? Ma guarda il cavalletto Ma no ma io voglio vedere come Voglio vedere la curva Guarda Guarda Sì sì è fatta Matta è fatta È mio Scusi posso chiederle una cosa? Io dovrei andare a Montezemolo Grazie mille Buon Natale Oh forse Che semu Ah che bella stradina La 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 Semu mal di testa Quindi dovrei urlare C'è troppa luce Dentro la stanza Questo caldo che avanza Io non andarmi Questa è la nostra nuova serie Ci perdiamo Episodio 1 Al prossimo episodio andremo a caso E poi sarà bello tornare indietro Quanti cancelli Vabbè comunque Ricordiamo del raduno ragazzi Anche se vedrete il video due giorni prima del raduno Raduno Solito posto Solita zona Stesso orario Vi lasciamo il volantino Qua Vi lasciamo il video dello scorso Di uno dei vecchi raduni Qua E Se non venite Vinco a tutti con la sabbia Ciao Non so la strada io Neanche io Mi fido? No Va bene mi fido Aspetta ma non ci sono Autovero Scusi vero? Lo scopriremo vivendo Aspetta il mobile Ma mondo vicino Ma dove Pinguino Fra Oh abbiamo passato un ponte Che bello Guarda qua Dove? Ecco Cadibona Qua mi c'è la vecchia Ma fra ma quanto è rosa sta casa È rossa Scusate sono un po' dal tolto Stesso posto Stesso bar Stessa gente che viene Non lo so Che faccio qui? La cosa divertente è che dovrebbe raggiungerci un nostro amico Solo che lui mi ha detto un posto dove ci dovremmo vedere E secondo voi So dove è quel posto? Assolutamente no So l'ora qui dovrebbe arrivare? Assolutamente no So da dove arriva Assolutamente no Quarto punto È più positivo E meno importante Non mi ricordo manco il posto Io aggiungerei un quinto punto Me ne frega qualcosa? Assolutamente no Fra Ma che fiero Cioè no Fra un semaforo Che sballo Non l'avevo mai visto Ma guarda che bello Fra è sempre un po' quel ranger Sì ma Scusa Semaforo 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 Dai che non voglio parlare di nuovo con i semafori Oggi Ma che vengo lì Ti gonfio come una pentolaccia Ho visto? Ah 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 No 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 Sì non so la strada Oh Occioli Quanta legna Sarebbe un peccato usarla per applicare un incendio Vero? Cerchiamo qualche superstite qui nell'isola di Fallout Eccoli qua Posso chiedervi una cosa? No raga Vi abbiamo fatto perdere No raga Scusate raga No abbiamo fatto perdere il V C'è un ragazzo che sbricciava Povero Cristo il po' fanno Per noi questo è altro Non ce la faccio Se va bene sto pesino di merda Passano ogni ora Il po' Ah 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 Ma che vieni da la salita o no? Oh You touch my talala Mmm My ding ding dong Non ho la minima idea di dove siamo Neanch'io Perché siamo da qualche parte Ma che bei paesini Vero? Non ci vivrei mai Io ancora mi sento in colpo per i ragazzi dal pulmon Ma perché non ci compriamo un c***o di Tom Tom? Bispa Che c***o di posto è? Bispa La farfalla Monte Zemolo Fratto Ho detto fida ti sali su di là Sì Oh no Ma in sempre Devo prendermi un occhio Eccoli il bar delle moto Zì Ah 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 Cristo Ah no scusa Non volevo Pausa Batteria fatta Ora saliamo Guardiamo E ce ne andiamo Perché il mio culo è piatto Ho preso un occhi tasche Che avevo mal di testa Montezem Matte Sei sicuro? Sì ma Montezemolo è finito Mi piace Mi piace Mi piace Siamo qua Benissimo Io faccio la cacca Ci vediamo dopo Montezemolo è durato 10 secondi In sto barco Ci sono Due o tre scooter Il mio amico pelato L'abbiamo trovato Pelato Fede Pelato Pelato Perché è un portabauletto Pelato Ciao Che sei mu? Ciao Montezemolo È stato un piacere Mai più Ma Che freddo Quindi adesso abbiamo anche il nostro amico pelato Simo c'è vento Non sento quello che dici Seriamente C'è un vento della madonna Porco Finca la barca va Adesso comunque Cosa facciamo? Torniamo E basta Così Il mare Ma guarda che be' rettiline Madonna ma Ma un arco fatto dagli alberi Cioè capito Ci siamo passati anche prima Ma prima non l'ho guardato Mi facevo i c***i miei Le vacche? Ma sono vacche! Le Guarda mamma Sono su youtube Ciao My friend Hello Say hi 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 Viva la f***a One eternity later Oh ragazzi Oh ragazzi siamo tornati in mezzo alla civiltà Costa Concordia E con chi concorda? Voglio andare a casa Sono stanco Cosa fa questo? Cosa fai? Dio santo Fammi capire Cioè Siamo arrivati? No Adesso? No Però adesso si No Siamo arrivati? Si E' vero? No Bene Questo E' un video Finito Di conseguenza Ci vediamo Nel prossimo Video Ciao Ancu Adiccione Outro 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 Outro